Benvenuti allo stadio di Star City, un altro pomeriggio insieme per un quadrangolare all'insegna Dello sport, delle emozioni, del buon calcio, evviva lo sport, evviva Star City Anche quest'oggi si sfideranno quattro squadre, si sfideranno quattro campionisti L'allenatore si è pronto con il contatto dell'arbitro parrente, arriva il Milan Peccato, una banana incredibile, banone del giocatore del Milan E allora ecco che la Juve, poco a poco, si avvicina, gol della Juventus Ricordiamo che un gol al campionato di Star City vale quattro gol contro Real Madrid Dai, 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 dai Sentite l'allenatore che incita Facevo le spiritosi Questo è, sì, quasi, peccato mio Povero specchio della porta E ancora il Milan briga una porta, avversaria Guardate lo scatto pelino, perde il pallone Ha perso il pallone La Juventus che si infila Dai, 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 dai Allora, attenzione La Roma Perde palla La Repubra sbobbina Guardiamo le 16.40 La giugata Gara di Aquiloni All'edizione di Sud 18.45 Giocano di Dio Il Milan, peccato, palo Speriamo le 22.30 Il box Speriamo le 23.30 Dalle 23.30 Si va in bravo Perché suona La proposta Capito? Gol del Napoli Bravo questo ragazzo Ho usato così la vita del parco Domani i finali colazioni Saranno serviti In ribaltare E allora vai Attenzione L'arrivo con te Mi batte La Roma Andate Peccato Perde il pallone Travolosamente Chi è? Lasciatevi cantare Gira La Roma Con propietta La Roma Arriva da solo Davanti alla porta La Roma La Roma La Roma La Roma L'ha affettato Non va Non va Non va Non va Non va Non va Niente da fare Non è mancato L'arrivo Ma eccoci qua Siamo tornati Inzio Siamo sempre Lasciatemi Cantare Gira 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 Seguite gli allenatori Che si scagliano Pignoni Sulle tattiche di gioco Provenza Di Sulle tattiche di gioco Sulle tattiche di gioco Mento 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 Sulle tattiche di gioco Sulle tattiche di gioco Sulle tattiche di gioco Grazie a tutti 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 E tu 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 Si sentono autorizzati E tu E tu E tu E tu che fai? E tu E tu Corri così E tu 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 E tu